Benvenuti in questo nuovo video di Minecraft, questo oggi simulator a tema polizia Il nostro obiettivo sarà quello di diventare dei poliziotti sempre migliori Guadagnando sempre più soldi, comprando finalmente i pet e completando tutte le sfide Dovremmo affrontare dei criminali, dovremo salvare delle povere vecchiette per un sacco di cose importanti E direi che possiamo iniziare subito Io ho una domanda molto importante, che armi arriveremo ad avere? Cioè perché devo essere motivata, quindi diventerò un poliziotto con una minigun Oppure rimango un poliziotto con la pistola, perché questa è una domanda molto interessante Prendetele il cappello da poliziotta Dai, devo sapere come sarò armata, scusa Buongiorno signora, buongiorno, buongiorno Ho perso i miei anelli, e mi dispiace signora, cosa dovrei fare? Anche questa qua ho perso gli orecchini, ah sono tutti i vecchietti che perdono le cose Esatto, che perdono oggetti, quindi li dobbiamo trovare Eccoli, ok, ok, ho trovato già degli orecchini, un anello Io ho trovato gli orecchini, perfetto Vabbè, ma come fate a buttare giù l'orologio così a caso, ma mi scusi? Sono un po' zampiti questi vecchietti, per eh Vabbè, ma è normale, le cose ti capita di perderle, su Ok, mi prendo 3 dollari, grazie Ah, li vendi subito dollari appena li ottieni, hai visto? Sì, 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 ho visto Ok, perfetto, ho guadagnato già 250 Sono veramente brava ad aiutare i vecchietti Ovviamente siamo proprio all'inizio del poliziotto, quindi facciamo delle cose molto poco pericolose Come appunto stare in un parco a dare una mano ai vecchietti Mentre andando avanti ovviamente diventerà sempre più difficile, sempre più complesso Otterremo un uniforme migliore, dato che al momento abbiamo solo il cappello Non lo spero, armi migliori Armi migliori, insomma c'è tanto lavoro da fare Allora Fred, se continui a sgobbarmi I gioielli dei vecchietti Ma guarda che te ne ho preso uno Solo perché sono passata di lì Poi ce ne sono molti pochi in realtà, eh Quindi qua non ci vogliono far fare big money, te lo dico Steph Perché ci sono davvero pochissimi soldi Ok, no è che sono anche un po' nascosti in realtà Se guardi bene, ce ne sono parecchi, però sono un pochino nascosti Allora, tu orologio Tu orecchini, quindi Vediamo a quanto arriva sto infamone E tu anello Arrivederci, grazie E vado a comprarmi il primo pet Vai, vai Speriamo che troverei fortuna bassa Fortuna Fortuna bassa Sai che non so se sono Aspetta, vediamo Lo scopro subito 500 Ok La sentite? Qua sto pensando a Disney Plumbo No Che hai trovato? Fortuna alta? No, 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 no Nuovi pet? Allora, allora, allora Sono i pet che possono darti jump, eccetera, eccetera L'ho trovato resistenza che credo che mi dia più vita quando combatto Vedi, devi guardare la foca, è troppo bella Ti prego No E quindi sono i nuovi pet, avevo ragione Questi sono i nuovi pet ufficiali, però Che abbiamo fatto creare, ragazzi Esatto, non con il sistema di Lucky di Roblox, ma con l'altro sistema di Lucky oggi Ok? Però No Ma il capello da poliziotto, ma la foca poliziotto No, io mi sento male Io mi sento male Vado a comprare il mio Sono dimenticata degli orecchini in mano, mannaggia Perché mi sono distratta con la foca, va bene Mi servono, però Allora, allora Mentre non c'è Fere, ne approfittiamo per prendere un bel po' di gioielli E cercare di far subito altri 500 Perché qua non se ne può Cioè, qui veramente dobbiamo guadagnare Fere no, eh Fere no, eh È proprio così No È proprio così, signori No, dai No, è troppo No, Steph Arrivo, eh No, non ti guardo nemmeno No, no, devi guardarli Io mi rifiuto, Fere Mi dispiace Devi farla vedere questa cosa meravigliosa Non sto guardando Sto guardando dall'altra parte Mi dispiace, è un impegno Cosa hai trovato? Ma è un cagnolino È un cagnolino con il cappello da poliziotto Oh mio Dio, sto male Sono bellissimi Comunque ogni volta sono io quello fortunato Sono quello fortunato E poi Allora, allora ragazzi Ah, anche il coraggio di provare a dire queste cose Dopo che lui per anni ha una fortuna sfacciata Per una volta che io sono un attimino più fortunata Questo qua ha pure il coraggio di lamentarsi Io davvero non ho parole Che hai trovato? Non hai trovato? Ragazzi, io comunque, visto che Steph si rifiuta di parlare Voglio da voi un voto per questi nuovi pet Cioè, non sono meravigliosi? Non sono bellissimi? E questo è perché li chiedevo io Sapete che io chiedevo sempre a Steph Steph, ma perché non fai fare i pet super carini Super pucciosi Che sono bellissimi E li ho fatti fare Bellissimo Il terzo è per forza fortuna Un'altra foca Steph Guardate quando va via Steph Quanti gioielli ci sono Se li sgobba tutti Se li sgobba tutti Io ragazzi non so cosa ho trovato Ma lasciamo uno lì Vedete che però io non perdo il morale Questa è la differenza C'è roba bellissima qui Perché sono fatto per vincere? Capite? Allora Ma ti è cambiato anche il vestito? Eh, credo di sì Ma in questo momento ho difficoltà vedere E non viene a farti vedere? Steph, mi stanno pestando malissimo Ah, finalmente Ho proprio tantissimi banditi Sono tipo uno contro otto Uno contro E l'uno sono io ovviamente Ovviamente E mi stanno tutti pestando E quello è il problema Ok, ho letto che sei contro il borseggiatore Ah, borseggiatori Quindi siete dei borseggiatori Non dei borseggiatori Ma aspetta, lascialo delle cose No, bellissimo Lascialo tipo Non dei gioielli Li devi vedere Steph Non vogliamo spoiler Né io Né tutti i consolini Non lo sto dicendo perché è bellissimo E quindi non te lo sto spoilerando Sei bandita No, che carino Steph, lo devi vedere No Dov'è? Dov'è quel maledetto? Ma ci sei nella nuova zona? Mi sta perdendo in giro dove sono Cioè, è seria Dov'è? Dov'è perché sono? E' quella è la prima zona Eh no, scusami Ma stai perdendo C'ho tre pet Prima di aver avuto il feeling lucky Cosa vuoi? Fatti la vita Ho detto che è una cosa Troppo carina Non so se lo fanno anche i tuoi Ma quando si fermano i pet Stanno uno sopra l'altro Cioè, non so se è una coincidenza Ma stanno uno sopra l'altro Ma questa cosa io non credo Che sia fatta apposta Ma sono troppo carini Quindi fa finito Sì, no, va benissimo È carinissima sta cosa Ma non credo che sia contemplata Il che fa molto ridere Allora Vedete, vedete Come recuperiamo qua Fammi vendere Oh, ok Allora, 2300 Non è una coincidenza Un Rolex me lo sgobbo Vecchietti è andata al diavolo Mi tengo Rolex Quanto costa la prossima zona? Allora, non te lo dico Dai, dimmelo Pere no Steph, dimmelo No Vedete, Pere in questo momento Ha già fatto degli errori Oh, ma io ho notato una cosa Ok Non gliela dirò mai Non gliela dirò mai Ok Prendiamo questo Mannaggia che me ne sono accorta questa Steph, guardami La divisa Pere Vai via Pere Dove sono finiti i miei pets? Ti voglio far vedere Ma sono i coltelli stimati Ho trovato un pulcino celeste Con la divisa da poliziotto È troppo carino C'è seria? Sì Allora Ho già 3000 È troppo carino Perfetto Allora, tanto so che oggi sono sfortunato Quindi io nemmeno ci provo Allora, vediamo 25.000 Andiamo a vedere quanto costa la prossima zona Questa è una cosa molto interessante Che però non si è accorta Allora Oh, ma ti ha seguito Un bandito Aiuto Ripari Oh, andate via Guardate che c'ho le focche poliziotto io Fate una bruttappina Prossima zona Di già Che devo fare? Mi stai già andando Sì, mi sono andata via Non ti dico quanto costa Così impari Allora Compriamo queste No, Steph Bellissimo Bellissimo Non ti ho neanche guardato come poliziotto Da quanto Siamo seri Io sto vedendo tutti i pets Mettiamola così oggi E siccome è il primo video In cui ci sono tutti i pets nuovi Vi ho detto Beh, vi faccio vedere i consolini Sacrifico Tanto vinco sempre Perché ferro è scarsa Fa schifo sto gioco Guarda zitto Quindi piuttosto Non rompere Allora Steph, qui devo stare super concentrata Quando arriverei qui lo capirai Ok No, ma che carino che sei Pulcino Ok Globo Di tutti i petini Bellissimi Allora Qual era la mia zona? Aspettate Perché non mi ricordo più Ah, ma sono diventato un poliziotto Ciao, belli Sono il poliziotto Ma così tanti soldi si fanno Mannaggia Così abbiamo un sacco di soldini Andiamo Forza, forza Via, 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 via Scappiamo, scappiamo Veloci, veloci, veloci Allora E zona Numero due No Zona Numero tre Che era questa qua Ale, ale Opla Ok Buongiorno Buongiorno Sappiamo che l'assassino si traveste da clown Quando commette i suoi reati Abbiamo grossi sospetti Che sia ragazzo con la maglia bianca Perché durante il tempo libero È sempre stato visto Nei pressi di alcun circo Allora Ma questo è vestito da clown palese Scusatemi Mentre lui no Quindi a me sembra molto semplice Però il fatto che mi sembra molto semplice È giusta? Ok Ok, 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 ok Meno male Allora io vado subito a comprare un pet Perché secondo me trovo subito il feeling lucky 3 Vai, vai Sì, sì, sì E vinco Steph Mi stanno sparando Io te lo dico Questa Finalmente È difficilissimo Che bella notizia che mi hai dato Grazie Grazie, grazie Allora Oh Si riuscite a risolvere i delitti? Fortuna tre Ed è un bel gattino Io ce l'ho già Che carino Il mio bel gattino Allora Andiamo in questa zona Buongiorno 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 Salve, salve, salve a tutti Salve a tutti Ci sei, Steph? Lei, lei, lei L'assassino è scappato di caso d'urgenza Siamo riusciti a fermare questi due sospettati che è il colpevole Allora, si è uscito d'urgenza Vuol dire che è ancora in pigiama E vedete che questo si è mezzo coperto Quindi Ho sbagliato Ho sbagliato Mi scusi Io non volevo Poliziotto stia calmo È un po' difficile per me Oh, lasciatemi in pace Allora, allora, allora Quindi, quindi Devo stare più calmo Buongiorno, buongiorno, buongiorno Ho visto che non sai fare il tuo lavoro Dico che la ragazza Le ha visto un coltello sotto la scelpa Che vorrei una promozione ora Davvero? Allora Mi hai incandato, imbecille Steph, sta a litigare con le persone Col poliziotto Mi ha detto una bugia Allora L'assassino scappando è sedito sul tetto di una casa E si è dileguato L'abbiamo fermato solo queste due persone Ma non siamo sicuri che l'assassino sia tra i loro Vabbè, ma questo è tutto sporco È palese di lui Eh, infatti Eh, infatti Avevo ragione Grazie Allora, posso permettermi già la nuova zona Dimmi Io ho comprato praticamente tutto Eh Quindi, che devo fare adesso per vincere? Perdere Come perdere? È l'unica cosa che sai fare Dai, cosa devo fare per vincere? Non lo so Comunque adesso ho la divisa della suozio E sono bellissima Allora Quanto ci metti? A fare Ancora, ad arrivare in questa zona Vede, sono già dentro Ma dove sei? Buongiorno Sto morendo Oh Oh L'ho fatta fuori Ma sono quelli di coso? Eh, di cosa? Non lo so, mi ricordano un po' la casa di carta E un po' Squid Game Per te hanno ucciso? No, sei stato tu Io Tu Maledetti, mi distruggo Allora Allora Allora, mi serve i feeling lucky 4 Altrimenti non c'è speranza Dimmi Però mi devi spiegare cosa devo fare Fede Non ne ho idea Sarà entrare qui dentro magari Boh, non riesco ad entrarci Ogni volta mi ammaccano Eh beh, sono fastidiosi Sti tipi che sparano Allora C'è qualcosa qui dentro C'è qualcosa Me ne vado Ma è una gioielleria Non penso che la dobbiamo raffinare Noi Cioè, siamo i poliziotti Guardate che bello che sono della SWAT Eh Eh Stai, vuoi vedere tutti i miei pet super carini? Oppure il fucile No, per il tanto ne ho più di te Lo sai? No Perché non ho mai trovato i feeling lucky Quindi ne ho più di te Ma io ne ho trovati di carinissimi Allora, dai Dai Forza Forza feeling lucky Vedi Vedi che ne trovo più di te Ma non l'hai mai trovato? No, li avrei trovati prima o poi Sì Sì, però ho praticamente tutti i pet che ci sono in vendita Oh, ascolta Ci sono state mappe in cui non l'ho mai trovata la fortuna Quindi almeno non ti lamentare troppo Andiamo Buongiorno Io vorrei capire cosa fare per vincere Perché sapete, se poi Stef mi supera Perché c'è qualcosa nascosta Che non mi ha detto Fede, dovrei fare il milione Io li marrabbo tantissimo Fai il milione e secondo me vinci No, i miei pet sono chiusi nella gilleria Uscite fuori Stanno saltellando Ok, perfetto Allora Mi hanno ucciso Fede Ma non hai mai trovato un pet che dà resistenza, vero? No, esistono Sì, è per quello che mori Fede Ok, ok Sai, avendo colezionato Scusami Ti giuro che pensavo Stef, allora ogni volta che mi ammazzi Perché sempre tu mi fai scattato a tutto Mi si sta bloccando il pc Ti giuro che non l'ho fatta apposta Stef, non riesco più a camminare Beh, te lo giuro Sembravi uno dei rapinatori Infatti lo sei di solito Quindi non ho sbagliato Tutti tanto Ma che cos'è questo pet? Ma sono con i vestiti della SWAT L'hai trovata la scimmietta con i vestiti della SWAT? Anche io Cioè, guarda lì ora Stef Fanno la torre Sperai, guarda Lascia stare Io ho un esercito Cioè, tu ne hai cinque di pet Sì, sì, sì Ho trovato fortuna e corsa in pratica Ecco, appunto Tanto ormai ho vinto io a prescindere Quindi Non lo so, ti sto recuperando, eh No, non è vero 300.000, 700.000 Fede una bella recupera, eh No, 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 no Non ce la puoi fare Anche uno A meno che non ti prendi tu tutti i rapinatori Eh, cosa possibile ancora? Comunque sembrano quelli di... Come si chiama? Payday Payday Ah, è vero Payday Quello, quello volevo dire Il gioco Quindi non Squid Game È la casa di carta Payday Però ricorda anche un po' la casa di carta Un po' tutto, payday Tutto quanto È un mix Però sì, penso che siano di payday Hai ragione tu Anche secondo me sono le skin di payday Quindi per quello li ricordano Hai ragione tu Che carini che siete messi così Allora, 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 allora È ora di sgobare a Fede e di ammazzarla pure È l'unico modo per vincere È 940.000 Allora, io spacco tutto, eh È l'unico modo per vincere per me Ti do un calcio al pici fortissimo Dov'è, Fede? Fede, quella era mia Ho vinto? Cosa ho fatto per vincere? Hai fatto il milione Ah, ho fatto il milione, ho vinto! Steph! Dov'è il perdente? Dov'è il perdente? Guardami! No, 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 no Vieni qui Dove cavolo è la porta per uscire ogni volta? Mi sbalzano Dov'è il perdente? Steph? Steph? Allora Ci sta trasportando Vedete che sa solo barare? Dov'è? Non la vedo Perché mi sta incasinando Perché non mi fatele trasportare? Ecco, così Guardami Guardami, Steph! Smettila! Oh, finalmente ce l'ho fatta A vincere una mappa Ho trajardato come lo schifo oggi No Steph, mi devi vedere Ho la corona Vieni, vieni al centro Sì, un attimino Perché quando mi fai fare queste cose Mi si blocca tutto Ok, vieni al centro Non riesco a muovermi al momento Quindi è un po' complicato Eccomi Guarda l'esercito dei miei pet Sono troppo carini Tu ne hai quattro Quattro miei? Cinque ne hai Io ne ho dieci Si metteranno tutti in fila Fanno troppo ridere Capisci? È la più carina del mondo Capisci? Eh? E poi ti sta malissimo la corona Non è vero, è mia Perché? Ah, innanzitutto questa l'ho ideata io Suot più corona ti sta male L'ho ideata io insieme ai consulini Quindi non può essere brutta Mi dispiace Sì, ma ti sta male con la suot Non c'è più nulla No, no, mi sta benissimo Comunque Al prossimo video Ciao